Capricorno, mare Fabio! Jonathan, buongiorno! Ma mi conosci subito? Sì, ti riconosco immediatamente. E senti, giusto per rinfrescarmi la memoria, ti ho autorizzato io a darmi dell'ompare, mi sembra di sì. Ma non sei mio fratello, Mare, ciao fratelli, ciao fratello, ok. In questo mondo siamo tutti fratelli, Mare, siamo troppo vecchi. È vero. Troppo consumati. Senti, Jonathan, stai ascoltando la puntata odierna? Mare, troppo bello, Mare, troppo bellissimo. Io sono nel segno del Capricorno, Mare, perché fantastico. a me mi dice unicorno, Mare, veramente non me la faccio passare la mosca del naso. Sei un tipo, diciamo, di quelli che è impulsivo, ecco, sei uno abbastanza impulsivo, ecco. Mare, ieri sera siamo stati a mangiare in una pizzeria con Allicca Mastice e con Andrea e Luca, gemelli del Pino. Tutte brava gente. Siamo stati male a mangiare, ci ho preso una pizza tutta vegetariana, Mare, tutta con le erbe, Mare, ci ho preso, ci ho consumato. Mare, appena mi suscito, tavolo per andare a lavarmi le mani. Mare, stavo andando a panno cammareri, Mare, ci ne erano qualche 400 cammareri. Cioè erano di cammareri, esatto, non so dove sei andato a mangiare, ma 400 camerieri sinceramente mi sembra un po' esagerato. Io arrivando in bagno, feci 14 incidenti, non saccio perché non oso immaginare dove hai fatto pipì dopo. Non lo so, saccio solo che si repeva questa botta, si aggiumava luci. Incredibile. Pizzeria moderna, si aggiumava luci sola. Io dissi, sogno troppo perso. Volta e se giù ma luci, Mare, troppo bello. Incredibile. Invece, Mare, niente, ho capito dopo che c'era freddo, Mare, praticamente ci piscendo friggidere la pizzeria, Mare. No, ma che hai fatto? Ebbene, la prima volta si giumava luci, Mare, troppo consumato. Ma che hai fatto? Mare, che mi dice pizzaiolo quando si innaccugiu. Esatto. Mare, appena si innaccugiu, non assicuravo capala la pizza, Mare. Io dissi, tanto non mi chiappa, mi spaccava la testa. Sono 37 punti, che succedevano Catania, ero punta Coppa UEFA, mamma mia, ancora, ma ti sei fatto male anche ieri. Troppo consumato. Dico, ma è possibile ogni volta che esci di casa devi farti male? Ma lì Camassi ci uritta però, si mangiava la pizza e scappavo e non bavavo. È sentito, è troppo fortunato. Vabbè, ora ti saluto. Comunque poi quando feci tu Capricorno, ci metti la canzone di Bobby Marley. Vabbè, certo, guarda, non mancherò sicuramente. Fratello, sì, troppo flashato, troppo perso. Ciao Jonathan, buona giornata. E così anche per oggi abbiamo sentito il nostro amico Jonathan. Troppo perso.